filosofia giurisprudenza medicina e a me anche teologia ho studiato a fondo con fervido impegno ad eccomi qua povero illuso a saperne quanto prima ho il titolo di maestro anzi di dottore e saranno ben dieci anni che con giri e rigiri sto menando per il naso i miei scolari e vedo che non c'è dato saper nulla se da sentirsi struggere il cuore certo capisco più che tutti questi sciocchi dottori maestri scrivani e preti non mi tormentano scrupoli né dubbi non temo l'inferno né il diavolo però mi è anche tolta ogni gioia non mi illudo di saper davvero alcunché di poter insegnare qualcosa che migliori gli uomini e li liberi dall'errore e neanche o beni e denari onore illustro nel mondo neanche un cane sopporterebbe una vita simile per questo mi son dato alla magia per vedersi per virtù e bocca dello spirito mi riesca a discoprire certi misteri sicché non parli più con acre sudore di ciò che non so venga a conoscere il principio unificatore del mondo veda tutte le forze attive e i semi e non traffichi più con vuote parole non mirassi tu per l'ultima volta plenilunio la mia pena tu che tante volte ho atteso alla mezzanotte beggando a questo leggio finché mesto amico mi apparivi al di sopra di libri e di carte non potessi io trascorrere sulle cime dei monti avvolto nella tua cara luce aleggiare insieme agli spiriti intorno a grotte montane librarmi sui prati nel tuo incerto chiarore liberato dai fumi del sapere bagnarmi sano nella tua rugiada eccomi chiuso ancora in questo carcere maledetta tana muscosa dove perfino la luce del sole si vela filtrando attraverso i vetri a colori ristretto da questi mucchi di libri rosi dai tarli e coberti di polvere tapezzato fino all'alta volta da carte affumicate tutto ingombro di bottiglie e barattoli stipato di strumenti e questo ammasso di tante anticaglie ecco il tuo mondo chi ama questo un mondo e stai ancora a chiederti perché il cuore ti sarà angosciato nel petto perché un oscuro dolore reprime ogni tuo modo vitale invece della natura vivente nella quale dio pose creandoli gli uomini ti attorniano mezzo al fumo e alla muffa soltanto carcami di bestie e ossa di morti so via fuggi verso le regioni sterminate e questo libro misterioso scritto da nostra damo non ti è forse guida sufficiente conoscerai allora il corso delle stelle e qualora la natura ti ammaestri ti si apriranno sensi interiori esperimenterai come uno spirito parla a un altro spirito non una sterile speculazione ti spiegherà questi sacri segni voi spiriti aleggiate intorno a me rispondetemi se mi udite a quale volutà questa vista scorre improvvisa attraverso tutti i miei sensi io sento con un inusitato ardore fluirmi attraverso i nervi e le vene una nuova sacra gioia di vivere fu un dio a scrivere questi segni che mi calmano la tempesta dell'animo e riempiono di gioia questo povero cuore e per una misteriosa emozione mi svelano le forze della natura tutto intorno a me annoio forse un dio mi si fa tanta luce io vedo in questi puri segni stendersi davanti alla mia anima l'operosa natura ora finalmente intendo ciò che dice il savio il mondo degli spiriti non è chiusi sono i tuoi sensi morto il tuo cuore su bagna o discepolo franco il petto terreno dell'aurora come tutto cospira a formare il tutto è l'una cosa opera e vive nell'altra come le forze celeste salgono e scendono e si porgono le secchie d'oro con ali che diffondono benedizione e se penetrano venendo dal cielo la terra e tutte fanno risuonare armonicamente il tutto quale spettacolo ma ahimè soltanto uno spettacolo dove afferrarti infinita natura e voi mammelle dove voi fonti di ogni vita da cui pendono il cielo e la terra voi qui pende questo arido petto sgorgate dissetate io devo languire in vano che un russo diverso esercita sopra me questo segno spirito della terra tu mi sai più vicino mi sento il coraggio di avventurarmi nel mondo di sostenere il dolore e la gioia di questa terra di affrontare le tempeste di non tremare in mezzo allo schianto del naufragio si annuvola sopra di me la luna nasconde la sua luce la lampada affioca vapori si levano raggi rossastri mi guizzano intorno al capo un brivido spira giù dalla volta e mi afferra lo sento tua legge intorno a me spirito supplicato svelati a come mi si lacera il cuore tutti i miei sensi mareggiano verso sentimenti ignoti il mio cuore ti si è dato ormai tutto tu devi tu devi dovesse costarmi la vita e dire che la speranza non abbandona un simile cervello che non cessa di attaccarsi a cose futili scava con avida mano in cerca di tesori ed è tutto contento se trova dei lombrichi è lecito che la voce di un uomo simile risuoni qui dove era stato avvolto dalla presenza soverchiante degli spiriti eppure per questa volta ti ringrazio tu che sei il più misero fra i figli della terra tu mi hai strappato alla disperazione che era già sul punto di farmi impazzire l'apparizione è stata così gigantesca e io devo sentirmi davvero un nano io l'immagine della divinità io che già credevo di essere vicino allo specchio della verità eterna e già godevo di me medesimo della luminosa chiarezza del cielo ormai spoglio di ogni eredità terrestre io che più che cherubino la cui libera energia già sinalidiva presaghe di fluire per le vene della natura e gustare creando la vita degli dèi a quale espiazione sono costretto una parola folgorante mi ha spazzato via non posso presumere di somigliarti e ho posseduto la forza di attrarti mi è mancata quella di trattenerti e in quell'istante beato mi sono sentito così piccolo così grande crudelmente tu mi hai respinto nell'incerta sorte umana chi mi ammaestrerà che cosa dovrò evitare devo obbedire a quell'impulso le nostre azioni medesime al pari delle nostre sofferenze ostacolano ahimè il corso della nostra vita ciò che di più splendido lo spirito può aver concepito si tramuta in materia sempre più estranea pervenuti a ciò che questo mondo offre di buono chiamiamo il meglio inganno ed illusione i nobili sentimenti che ci dieder la vita si irrigidiscono nel tumulto profano mentre innanzi la fantasia con alido volo si sollevava speranzosa fino all'eterno ora che ogni felicità naufraga nel vortice del tempo un piccolo spazio le basta la cura si annida subito in fondo al cuore dove genera pene segrete e cullandosi inquieta turba il piacere il riposo essa prende maschere sempre nuove mostrandoci sotto l'aspetto ora dei beni ora della moglie e dei figli ora di fuoco acqua pugnale veleno tu tremi di fronte ai pericoli inani e continuamente devi piangere ciò che non perdi io non somiglio agli dei no troppo bene lo sento io somiglio al verme che si muove nella polvere e mentre in essa vive e si nutre viene schiacciato e sepolto dal passo del viandante non è forse polvere ciò che serra quest'alta parete di cento caselle questi mille aggeggi che mi rinchiudono in questo mondo di tignole è qui che devo trovare ciò che mi manca devo forse leggere in mille libri che dappertutto i uomini si sono tormentati che qua e là ce n'è stato uno felice che cosa mi dici soggignando tu vuoto teschio che il tuo cervello al pari del mio un tempo cercò confuso il lieve giorno aspirando alla verità errò misero e greve nel buio voi strumenti certo vi beffate di me con le vostre maniglie io stavo davanti alla porta voi dovevate essere la chiave ma il vostro ingegno per quanto ritorto non è in grado di alzare la stanghetta misteriosa di piano giorno la natura non si fa rapire il suo velo a ciò che essa non vuol rivelare al tuo spirito non glielo estorcerai a forza di leve e di viti vecchi apparecchi che non ho mai usato voi siete qui solo perché mio padre vi usò tu vecchio rotolo di pergamena ti sei annerito al fumigare della lampada opaca su questo leggio come avrei fatto meglio a dissipare quel poco che possedevo piuttosto che star qui a sudare oppresso da esso ciò che hai ereditato dai padri acquistalo per possederlo ciò che non serve è un greve peso l'istante può utilizzare soltanto ciò che esso crea ma perché il mio sguardo si affisa a tal punto come mai quella boccettina è un magnete ai miei occhi perché all'improvviso vedo una grata luce simile a un chiarole di luna che ci avvolge di notte nel bosco ti saluto un fiala senza uguali che traggo giù con atto devoto io venero in te l'ingegno e l'arte umana tu quintessenza dei grati succhi sonniferi tu estratto di tutte le sottili forze letali sei benevola al tuo padrone ecco io ti vedo e il mio dolore si molce ti afferro e la mia iraquietezza decresce il mareggiare del mio spirito a poco a poco si calma mi sento spinto verso l'alto mare lo specchio delle onde luccica ai miei piedi a nuove rive mi attira un nuovo giorno un carro di fuoco su ali leggere mi vuole incontro io mi sento pronto a trascorrere per lettere su una strada intentata verso sfere nuove di pura attività che vita sublime qual divina felicità e tu un istante fa ancora verme ne sei degno sì perché tu abbia il temerario a dire di spalancare le porte innanzi alle quali ognuno vorrebbe scivolar via è venuto il momento di dimostrare a fatti che la dignità dell'uomo non cede alla sublimità degli dei di non tremare davanti all'oscura caverna nella quale l'immaginazione si danna a tormenti da lei stessa inventati di muover deciso verso quell'apertura intorno alla cui stretta bocca fiammeggia tutto l'inferno di decidersi con serenità a questo passo anche a costo di dissolversi nel nulla scendi ora giù fuori dalla tua vecchia custodia coppa di puro cristallo per tanti anni dimenticata tu hai scintillato alle liete feste dei padri hai rallegrato ospiti gravi passando di mano in mano l'opulenza artistica di tutte queste figure l'obbligo imposto al bevitore di spiegarle in rime e poi di votare la coppa ad un fiato mi ricorda parecchie notti della mia gioventù ora io non ti porgerò a nessun vicino né farò mostra del mio ingegno nell'interpretare la tua artistica veste ecco qui un succo che subito inebria con suo bruno liquore esso riempie la tua cavità questo che io ho preparato ed eleggo ultimo sorso lo bevo con tutta l'anima solenne saluto di festa in onore del mattino l'anima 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 l'anima